Musica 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 Fai una foto al tuo cellulare della batteria. Sempre da questo stato. Vai, suona Sofì. C'è anche l'altro pedale lì. Eh, quello è troppo lontano. C'è una batteria piccola. Se ne fai uno, non puoi fare l'altro. Come no? Ce l'ho a due piedi, no? Eh, ma sono piccoli e le gambe sono corte. Deve crescere ancora. L'anno prossimo già ci arriverai. E io sono un po' più lunga. Che bellina. Che lingue. Sono alla te la batteria adesso. Dai Sofì, vai, vai. Non so che ti viene. Ah, vai. Lì, lì. Lì, lì. Boh. Bellina. Oh, lì, lì. Oh, lì, lì. Ti mettiamo un po' di muscia con i suoni. Oh, l'ho capito. Ehi, lì, lì. Oh, lì. Questi sono panni di Roma. Ognuno ha un sogno diverso. Dai Sofì, io sono in concerto per ascoltare a te, dai Ir E voi? Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ciao